Rango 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 Hanfitrion Ospite Hanfitrion Ospite Hanfitrion Ospite Hanfitrion Ospite Doble Doppio Doble Doppio Doble Doppio Doble Doppio Alma Hanima Alma Hanima Alma Hanima Alma Hanima Dibujos animados Cartoon e animato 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 Bella. Candela. Bella. Candela. Bella. Candela. Bella. Candela. Goal. Obiettivo. Goal. Obiettivo. Goal. Obiettivo. Amistad. Amicizia. Amistad. Amicizia. Amistad. Amicizia. Campo. Emission. Trasmissione. Emission. Trasmissione. Emission. Trasmissione. Emission. Trasmissione. Rango. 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 Anfitrione Hospite Doble Dopio Alma Anima Alma Anima Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Bella Candela Bella Candela Gol Obiettivo Gol Obiettivo Amistad Amicizia Amistad Amicizia Campo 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 Emission Trasmissione Emission Trasmissione Intelligente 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 Signor Signore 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 soldato soldato espazio espazio ala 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 adolescente adolescente insecto ladron ladron ladro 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 sorpresa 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 intelligente intelligente signore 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 soldato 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 espazio spazio ala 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 esercito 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 adolescente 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 insecto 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 ladron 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 ladro sorpresa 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 isla isola isla isola isla isola isola arena sabbia arena sabbia arena sabbia arena sabbia golpe battere golpe battere golpe battere golpe battere brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere cerebro cervello cerebro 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 periodico giornale periodico giornale periodico giornale periodico giornale nebbi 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 montagna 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 Angel Angelo Voz Voce Voz Voce Voz Voce Voz Voce Isla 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 Isola Arena Sabbia Arena Sabbia Golpe Battere Golpe Battere Brillar Splendere Brillar Splendere Cerebro Cervello Cervebro Cervello Periodico Giornale Periodico Giornale Niebla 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 Montaña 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 ángel, ángelo, ángel, ángelo voz, voce, voz, voce adulto, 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 adulto desierto, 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 desierto desierto, desierto, colina, collina, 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 collina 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 infierno inferno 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 cebolla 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 Cipolla Cebolla Poesia Billetera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Bigliettera Portafoglio Boda Nozze Boda Nozze Boda Nozze Boda Nozze planciar, ferro, planciar, ferro, planciar, ferro, quemar, bruciare, adulto, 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 desierto, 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 colina, collina, collina, inferno, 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 cebolla, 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 poema, poesia, poema, poesia, bigliettera, portafoglio, bigliettera, portafoglio, boda, nozze, boda, nozze, planciar, ferro, planciar, ferro, quemar, bruciare, quemar, bruciare, tarro, vaso, tarro, vaso, tarro, vaso, tarro, vaso, castillo, castello, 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 castillo, castello, minuscolo, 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 minúsculo minúsculo fármaco droga fármaco droga fármaco droga fármaco droga aventuras aventura aventuras aventura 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 barro fango barro fango barro fango romantico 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 peligro pericolo peligro pericolo peligro pericolo peli golo Pericolo Bendecir Benedire Bendecir Benedire Bendecir Benedire Bendecir Bendire Repollo Cavolo Repollo Cavolo Repollo cavolo, repollo, cavolo, tarro, vaso, tarro, vaso, castiglio, castello, castillo, castello, minúsculo, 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 fármaco, droga, fármaco, droga, aventuras, aventura, aventuras, aventura, barro, fango, barro, fango, romántico, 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 peligro, pericolo, peligro, pericolo, bendecir, benedire, bendecir, benedire, repollo, cavolo, repollo, cavolo, continuar, continua, continua, continuar, continua, riqueza, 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 Ber, vista. Basura. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Basura. Spezzatura. Ruta. Itinerario. Ruta. Itinerario. Ruta. Itinerario. Ruta. Itinerario. Modelo. Modello. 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 modello riparar riparazione riparar riparazione riparar riparar riparazione tesoro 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 Tesoro, tesoro, marca, marchio, marca, marchio, marca, marchio, continuar, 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 Ricchezza, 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 protegger, proteggere, proteggere, ber, vista, ber, vista. Basura, spezzatura, basura, spezzatura, ruta, itinerario, ruta, itinerario, modello, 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 modello. Reparar, riparazione, riparar, riparazione, tesoro, tesoro, tesoro. Marka, marchio, marca, marchio. PILDORA MORDEDURA MORDERE MORDEDURA Prensa STAMPA Prensa STAMPA Prensa STAMPA Prensa STAMPA ROBAR RUBARE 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 ENCANTO FASCINO ENCANTO FASCINO ENCANTO FASCINO ENCANTO FASCINO DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR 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 SCOPRIRE QUIZÁS FORCE QUIZÁS FORCE QUIZÁS FORCE QUIZÁS FORCE GRADUATO DIPLOMATO GRADUATO DIPLOMATO GRADUATO DIPLOMATO GRADUATO DUCCIA PALAZIO PALAZO PALAZIO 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 PALAZO PILDORA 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 MORDEDURA MORDERE MORDEDURA MORDERE PRENSA STAMPA PRENSA STAMPA ROBAR RUBARE ROBAR ENCANTO FASCINO ENCANTO FASCINO DESCUBRIR SCOPRIRE DESCUBRIR SCOPRIRE QUIZÁS FORCE QUIZÁS FORCE GRADUATO DIPLOMATO GRADUATO DIPLOMATO DUCCIA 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 PALAZIO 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 UGNA CHIODO UGNA CHIODO UGNA CHIODO UGNA CHIODO FARINA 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 Cielo Paradiso Cielo Paradiso Cielo Paradiso Cielo Paradiso Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Reto Sfida Reto Sfida Reto Sfida Reto Sfida Tacón Taco Tacón Taco Tacón Tacco Tacón Taco Cintura Vita Cintura Vita Cintura Vita Cintura Vita Joyería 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 Arma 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 Sombra Sombra Ugna Chiodo Farina Farina Cielo Paradiso Cielo Paradiso Pueblo Villaggio Pueblo Villaggio Reto Sfida Reto Sfida Tacón Taco Tacón Taco Cintura Vita Cintura Vita Joyería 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 Arma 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 Sombra Hombra Sombra Hombra Dirigir Condurre Dirigir Condurre Dirigir Condurre Dirigir Condurre Apretado Stricto Apretado Stricto Apretado Stricto Apretado Stricto Enemigo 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 Lengua Lingua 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 Bostezo Sbadillo Bostezo Sbadiglio Bostezo Sbadiglio Bostezo Sbadiglio Forno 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 Manica Manga Manica manga, manica, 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 charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, charla chiacchierare adivinar indovina adivinar indovina adivinar indovina adivinar indovina querido caro querido caro querido caro querido caro dirigir condurre dirigir condurre apretado streito apretado streito enemigo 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 nemico lengua lingua lengua lingua bustezo sbadiglio bustezo sbadiglio forno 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 manga manica manga manica charla charla chiacchierare charla chiacchierare adivinar indovina adivinar indovina querido caro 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 conjunto impostato Conjunto Conjunto impostato Conjunto impostato Decidere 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 decidir, decidere, ilo, filo, ilo, filo, ilo, filo, clima, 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 clima. Esfuerzo, esforzo, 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 esforzo. Cellula Amanecer Alba Amanecer Alba Amanecer Alba Amanecer Alba Relazione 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 Annunciar Annunciare Annunciar Annunciare Annunciar annunciare suelto suelto conjunto impostato decidir decidere decidere hilo filo hilo filo clima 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 esfuerzo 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 cellula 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 annunciare suelto sciolto suelto sciolto alcun lato da qualche parte alcun lato da qualche parte da qualche parte evita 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 marzo piel pelicha piel pelicha piel pelicha piel pelicha ansioso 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 fisico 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 real efectivo real efectivo real efectivo real Efectivo Curioso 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 Esperar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Aspettarsi, esperar, aspettarsi, suelo, suolo, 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 suolo. Algun lado, da qualche parte, algún lado, da qualche parte, evitar, evitare, evitare, marzo, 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 piel, pelliccia, piel. Pelliccia, ansioso, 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 físico, físico, físico. Real, efectivo, real, efectivo. Curioso, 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 curioso. Esperar, aspettarsi, esperar, aspettarsi. Suelo, suolo, suelo, suolo. Capitulo, capítulo, capítulo, capítulo. Capitulo, capitolo, capitolo, capitolo. En lugar, anziché, en lugar, anziché, realze, evidenziare. Realze, evidenziare. Realze, evidenziare. Realze, evidenziare. Alavanza, lode. Alavanza, lode. Alavanza, lode. Comunicar, comunicare. Comunicar Silenzio Silencio Poco Po Derretir Fusione Derretir Fusione Premio Premio Sordo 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 Capitolo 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 Alavanza Lode Comunicar Comunicare Comunicar Comunicare Silencio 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 Poco Po Poco Po Derretir Derretir Fusione Derretir Fusione Premio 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 Sordo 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 Revista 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 Obedecer Obedire Obedecer Obedire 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 Peso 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 Salario stipendio, salario, stipendio, salario, stipendio, salario, stipendio, posada, locanda, posada, locanda, posada, locanda, posada, locanda, medio, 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 fijar fissare fissare ordinato ordinato temperatura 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 antiguo antico antiguo peso salario stipendio posada locanda posada locanda medio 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 fijar fissare fijar fissare fissare ordinato ordinato ordenado ordenado ordinato temperatura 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 antiguo antico antico apuntalar riva apuntalar riva apuntalar riva apuntalar riva cortes gentile cortes gentile cortes gentile cortes gentile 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 a voce alta a voce alta gentile gentile già già rodar rotolo rodar rotolo rodar rotolo rodar rotolo momento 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 seguir seguire vision vista vision vista vision vista vision vista altura altezza altura altezza altura altezza altezza Altura Altezza Muestra Campione Muestra Campione Muestra Campione Apuntalar Riva Cortes Gentile Cortes Gentile En voz alta A voce alta En voz alta A voce alta Ya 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 Rodar Rotolo Rodar Rotolo Momento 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 Seguir Seguire Seguir Seguire Vision Vista Vision Vista Altura Altezza Altura Altezza Muestra Campione Muestra Campione Juez Judice Judice Juez Judice Juez Judice Juez Judice Aburrido Noyoso Aburrido Noyoso Subida Escalata Subida Escalata Subida Escalata Excelente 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 Deuda Debito Deuda debito deuda debito deuda debito promedio media promedio media promedio media promedio media diapositiva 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 aguja ago aguja ago aguja ago aguja ago, adelante, avanti, allievo, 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 allievo Eccellente Deuda Deuda Debito Promedio Media Diapositiva Aguja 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 Adelante Avanti Adelante Avanti Allumno Allievo Allievo Carpintero Falegname Carpintero Falegname Carpintero Falegname Carpintero Falegname Fresa Fragola Fresa Fragola Fresa Fragola Fresa Fragola Mente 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 Ya sea U LANA LANA DE ACUERDO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO DE ACUERDO ESSERE D'ACCORDO DE ACUERDO ESSERE D'ACCORDO ESTÚPIDO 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 derecho dritto aceptar accettare aceptar accettare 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 crufar attraversare crufar attraversare crufar attraversare crufar attraversare carpintero falegname, carpintero, falegname, fresa, fragola, fresa, fragola, mente, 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 ya sea, o, ya sea, o, lana, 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 de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, estupido, stupido, estupido, stupido, derecho, dritto, derecho, dritto, aceptar, accettare, aceptar, accettare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, libertà, la libertà, libertà, la libertà, libertà, crescer, crescere, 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 semiglia, seme, semiglia, Seme Semilla Seme Semilla Seme Ninguna Nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Nessuna Especialmente Particularmente Especialmente Particularmente Especialmente Particularmente Especialmente Particularmente Arco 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 sollevamento sollevamento ejemplo ejemplo cascara conchiglia lanfar gettare libertad libertad crecer crecer semilla seme seme ninguna nessuna especialmente particularmente especialmente particularmente arco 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 levantar sollevamento levantar sollevamento ejemplo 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 esempio deseo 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 Polo Tos Tosse Toffee Trozo Pezzo Trozo Pezzo Trozo Pezzo Pezzo trozo, pezzo, templo, tempio, templo, tempio, templo, templo, tempio, mucho, lotto, mucho, lotto, masticar, masticare, fondo, sfondo, fondo clinica Estomago Desiderio Polo Tosse Trozo Tempio Mucho Masticare Masticare Fondo Sfundo Fondo Sfundo Clínica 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 Estomago Stomago Estomago Stomago Relajarse Rilassare Relajarse Rilassare Relajarse Rilassare Relajarse Rilassare Regreso A Ritorno Regreso A Ritorno Regreso A Ritorno Regreso A Ritorno Pratica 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 diario allarme allarme cieco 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 Ciego Cieco Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Frase Condanna Frase Florero Vaso Florero vaso florero vaso florero vaso trucco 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 solitario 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 relajarse rilassare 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 regreso ritorno regreso rilassare rilassare pratica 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 diario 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 allarme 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 ciego cieco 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 frase condanna frase frase condanna frase florero vaso florero vaso trucco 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 solitario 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 comienzo inicio comienzo inicio comienzo inicio comienzo inicio inizio, empezar, inizio, empezar, inizio, empezar, inizio, hacer, fare, hacer, fare, hacer, fare, donde, dove, donde, dove, donde, dove, agradable, simpatico, agradable, simpatico, agradable, simpatico, agradable, simpatico, calentar, caldo, calentar, caldo, calentar, caldo, cuando, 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 sensación, sensazione, sensación, Sensazione A Feliz Contento Feliz Contento Feliz Contento Feliz Contento Comienzo Inizio Comienzo Inizio Empezar Inizio Empezar Inizio Hacer Fare Hacer Fare Donde Dove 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 Agradable Simpatico Agradable Simpatico Calentar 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 Caldo Quando Donde Verso Quando Quando Cuando Quando Quando contento rico ricco rico ricco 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 rojo rosso rojo rosso rojo rosso rojo rosso hermoso bellissimo hermoso bellissimo hermoso bellissimo hermoso bellissimo trabajo lavoro trabajo lavoro trabajo lavoro trabajo lavoro habito habitudine habito habitudine habito habitudine habito habitudine habilitad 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 abilità, abilidad, abilità uniforme, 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 uniforme uniforme, uniforme, uniforme angolo, angolo, angolo angolo, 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 angolo vecino, vicino di casa vecino, vicino di casa vecino, vicino di casa vecino, vicino di casa salato salato ricco rosso hermoso bellissimo trabajo trabajo habito habitudine habilidad abilità uniforme angulo angulo vecino vicino di casa vecino vicino di casa salado salato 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 al a fuoco, attenzion, messa a fuoco, attenzion, messa a fuoco, attenzion, messa a fuoco, livello, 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 nunca, mai, nunca, mai, nunca, mai, superficie, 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 Superficie Crudo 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 Prudo Crudo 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 Istoria Storia Istoria Storia Historia Storia Lista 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 Elenco Lista Elenco Basic Di base Basic Di base Basic Di base Basic Di base Celebrar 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 Assistir Assistere Asistir Asistere Asistir Asistere Asistir Asistere Atenzione Messa a fuoco Atenzione Messa a fuoco Nivel Livello Nivel Livello Nunca Mai Nunca Mai Superficie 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 Crudo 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 Historia Storia Historia Storia Lista Elenco Lista Elenco Basic Di base Basic Di base Celebrar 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 Celebrare Asistir Assistere Asistir assistere necessario excepto excepto dentro dentro universidad universidad apenas quasi apenas quasi disminución diminuire disminución diminuire disminución diminuire disminución lograr raggiungere tecnologia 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 doblez piegare doblez piegare doblez piegare doblez piegare due volte necesario excepto excepto dentro universidad universidad apenas quasi apenas quasi disminución una vez piegare dos veces due volte dos veces due volte todavía ancora todavía ancora todavía ancora forma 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 departamento departamento dipartimento, departamento, poter, capace, informar, far sapere, informar, far sapere, informar, far sapere, informar, far sapere, tal, come, tal, come, tal, come. lavanderia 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 viaggio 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 dormito addormentato logico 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 sport roma ermo WA 1 2 3 ladies surrenda far sapere, informar, far sapere, tal, come, tal, come, lavanderia, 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 viaggio, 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 dormido, addormentato, dormido, addormentato, logico, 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 ambiente, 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 el respeto, rispetto, el respeto, rispetto, el respeto, rispetto, el respeto, rispetto, tarea, compito, tarea, compito, varios, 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 darse cuenta de, rendersi conto, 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 possible, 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 posible, possible, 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 possible tema attivo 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 rapido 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 MILLIONE AMBIENTE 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 EL RESPETO RESPETTO EL RESPETO RESPETTO TAREA COMPITO TAREA COMPITO VARIOS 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 DARSE CUENTA DE RENDERSI CONTO DARSE CUENTA DE RENDERSI CONTO POSSIBLE POSSIBILE POSSIBLE POSSIBILE ENSAYO TEMA ENSAYO TEMA ACTIVO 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 RAPIDO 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 MILLION MILLIONE MILLION MILLIONE INCLUSO HANKE INCLUSO HANKE INCLUSO HANKE INCLUSO HANKE PREGUNTARSE MERAVILIARSI PREGUNTARSE MERAVILIARSI PREGUNTARSE MERAVILIARSI PREGUNTARSE MERAVILIARSI ELECTRICO ELECTRICO MENOR MENOR SIN SENZA SIN SENZA SIN SENZA SIN SENZA SOFRIR SOFRIRE SOFRIR SOFRIRE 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 FALSO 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 EXTRAÑO STRANO EXTRAÑO STRANO EXTRAÑO STRANO EXTRAÑO STRANO HOCIOSO INATTIVO HOCIOSO INATTIVO HOCIOSO INATTIVO HOCIOSO INATTIVO BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA BASTANTE ABBASTANZA incluso, anche, incluso, anche Preguntarsi, meravigliarsi Preguntarsi, meravigliarsi Elettrico, elettrico, elettrico Menor, minore, menor Sin, senza, sin, senza Soffrir, soffrire, soffrir, soffrire Falso, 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 falso Extraño, strano Extraño, strano Ocioso, inactivo Ocioso, inactivo Bastante, abbastanza Bastanza, bastante Abastanza Educar, educare Educar, educare Educar, educare Educar, educare Educar, educare Cierto, certo Cierto, certo Cierto, certo Cierto, certo Cierto Estructura Estructura, struttura Estructura struttura esaminare esaminare grosso dispessore grosso dispessore grosso dispessore grosso dispessore entre tra entre tra entre tra entre tra prestar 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 prestare, pelea, litigare, pelea, litigare, pelea, litigare, pelea, litigare, Importar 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 Suficiente Abastanza Suficiente Abastanza Suficiente Abastanza sufficiente, abbastanza, educar, educare, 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 certo, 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 struttura, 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 examinar, esaminare, grosso, dispessore, entre, tra, entre, tra, prestar, prestare, prestar, prestare, pelea, litigare, pelea, litigare, importar, importa, importar, importa, suficiente, abbastanza, suficiente, abbastanza, desarrollar, sviluppare, desarrollar, sviluppare, sviluppare, batalla, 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 battaglia, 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 union, unione, union, unione, unione, unione recuperar hervir bollire hervir bollire hervir, bollire, hervir, bollire, campana, campagna, campana, campana, campagna, campana, campagna, media, significare, media, significare, media, significare, media, significare, nadie, nessuno, nadie, nessuno, nadie, nessuno, nadie, nessuno, problema, guayo, problema, guayo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, desarrollar, sviluppare, desarrollar, sviluppare, battaglia, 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 unión, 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 recuperar, recuperare, recuperar, recuperare, hervir, bollire, hervir, bollire, campana, campagna, campagna, media, media, significare, media, significare, media, significare, nadie, nessuno, nadie, nessuno, problema, guayo, problema, guayo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, salto, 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 salto salto, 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 salto. salto, salto, Elementare, Elemental, Elementare, Talento, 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 Corte, Tribunale, Corte, Tribunale, Corte, tribunale, corte, tribunale, herir, male, herir, male, herir, male, herir, male, detras, dietro a, detras, dietro a, detras, dietro a, detras, dietro a, añadir, inserisci, añadir, inserisci, añadir, inserisci, añadir, inserisci, encima, sopra, enzima, sopra, enzima, sopra, negocio, attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, attività commerciale, applicar, applicare, applicar, applicare, applicar, applicare, soltar, far cadere, soltar, far cadere, elemental, elementare, elemental, elementare, talento, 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 corte, tribunale, corte, tribunale, herir, male, herir, male, detras, dietro a, detras, dietro a, agniadir, inserisci, añadir, inserisci, engadir, inserisci, enzima, sopra, enzima, sopra, negocio, attività commerciale, negocio, attività commerciale, applicare propietà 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 solido solino solido solido solino solino orgulloso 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 derrota Derrota Las confitta Derrota Las confitta Derrota Las confitta Derrota Las confitta Pedir prestado Prendere un prestito Pedir prestado Prendere un prestito Pedir prestado Prendere un prestito Pedir prestado prendere in prestito, asustar, spaventare, asustar, spaventare, asustar, spaventare, naturaleza, natura, naturaleza, natura, naturaleza, natura. naturaleza, natura, effetto, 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 cultura, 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 Cultura Cultura Crimen Crimine Crimen Crimine Crimen Crimine Crimen Crimine Propiedad Propietà Propiedad propietà, solido, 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 orgulloso, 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 derrota, las confitta, derrota, las confitta, pedir prestado, prendere un prestito, asustar, spaventare, asustar, spaventare, naturaleza, natura, naturaleza, natura, effetto, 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 cultura, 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 crimen, crimine, crimine, militar, militare, militar, militare, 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 apparecer, apparire, valore, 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 val rispondere medicina medicina collegare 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 perfetto perfezionare perfezionare perfetto perfezionare perfetto perfezionare differente diverso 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 regione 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 Militar, Militare, Militar, Militare, Apparecer, Apparire, Apparire, Valor, Valore, Valore, Respuesta, Rispondere, Respuesta, Rispondere, Medicina, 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 Connectar, Collegare, Connectar, Collegare, Perfecto, Perfezionare, Perfecto, Perfezionare, Differente, Diverso, Differente, Diverso, Confianza, Fiducia, Confianza, Fiducia, Regione, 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 Ciudadano, Cittadino, Ciudadano, Cittadino, Ciudadano, Cittadino, Trimestre, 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 colpabile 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 hecho fatto hecho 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 dolor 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 dolore partido incontro partido incontro partido incontro partido incontro importante ejercicio esercizio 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 trigo grano trigo grano trigo grano trigo grano orden ordine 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 ciudadano cittadino ciudadano cittadino trimestre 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 colpaVle colpevole colpaVle colpevole hecho fatto hecho fatto dolor dolore dolor dolore partido incontro partido incontro importante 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 ejercicio esercizio ejercicio esercizio trigo grano orden ordine immagina imaginare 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 principal principale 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 principal principale nu das� noce y sm especial speciale e special especial special speciale special speciale correcto correcta correcto correcta correcto, correcta, correcto, correcta. Sociedad, società, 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 equilibrio, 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 Equilibrio Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Polvo Polvere Polvo Polvere Polvo Polvere Polvo Polvere Imagina Imaginare Imagina Imaginare Principal Principale Principal Principale Nuez Noche Nuez Noche Especial Speciale Especial Speciale Correcto Correcta Correcto Correcta Sociedad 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 Equilibrar Equilibrio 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 Esclavo Schiavo Esclavo Schiavo Encargarse de Maniglia Encargarse de Maniglia Polvo Polvere Polvo Polvere Armada Marina Militare Armada Marina Militare Armada Marina Militare Armada Marina Militare Salir Partire Salir Partire Salir Partire Salir Partire Personaje Personaggio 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 Nazione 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 nazione, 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 guia, guida, guia, guida, guia, guida, sitio, posto, sitio, posto. sitio, posto, sitio, posto, it, articolo, it, articolo, it, articolo, docena, dozzina, docena. dozzina, docena, dozzina, docena, dozzina. herramienta, strumento, herramienta, strumento, herramienta, strumento. compagno, compagno, armada, marina militare, armada, marina militare, salir, partire, salir, partire, personaje, personaggio, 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 nazione, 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 guia, guida, guia, guida, sitio, posto, sitio, posto, it, articolo, it, articolo, it, articolo, docena, docena, docena. dozzina, herramienta, strumento, herramienta, strumento, compañero, compagno, compañero, movimiento, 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 Movimento Difficile Temeroso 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 Público Impuesto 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 Enfermedad Malatía Enfermedad Malatía Fallar Salire Fallar Salire Fallar Salire Fallar Salire Mueble Mobilia Mueble Mobilia Mueble Mobilia Mueble Mobilia Multitud Folla Multitud Folla Multitud Folla Multitud Folla Raíz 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 movimento, movimento, difficile, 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 temeroso, impaurito, temeroso, impaurito, público, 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 impuesto, impuesta, impuesta, enfermedad, malattia, enfermedad, malattia, fallar, fallire, fallar, fallire, mueble, mobilia, mueble, mobilia, multitud, folla, multitud, folla, raíz, radice, raíz, radice, revisión, revisione, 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 perezoso, pigro, perezoso, pigro, perezoso, pigro, perezoso, pigro, apuesta, scommisa, apuesta, scommisa, apuesta, scommisa, wormsa, scommisa, acuerdo, affare, acquerdo, affare, acquerdo, affare, Medico Resultato Paquete Pacco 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 Mayor Anziano Mayor Anziano Mayor Anziano Mayor Anziano Maseta Pentula Maseta Pentula Maseta Pentula Maseta pentola accidente incidente accidente incidente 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 accidente incidente revisione revisione perezoso pigro apuesta scommessa apuesta scommessa accordo affare accordo affare medico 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 risultato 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 paquete pacco maggior anziano maggior anziano maceta pentola maceta pentola accidente incidente accidente incidente perdonare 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 ragionare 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 concorso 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 carril rotaia carril rotaia carril rotaia carril rotaia commercio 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 ademas hanke ademas hanke ademas hanke veneno veleno veneno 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 veleno cavar e scavare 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 termine soltero singolo perdonare ragionare concorso carril rotaia comercio commercio ademas hanke ademas hanke veneno veleno veneno veleno cavar scavare cavar scavare termino termine termino termine soltero singolo soltero singolo cancelar anula cancelar anula cancelar anula cancelar anula gigante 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 grammatica. Diligente. Gritar. Grido. Gritar. Grido. Gritar. Grido. Gritar. Grido. Gritar. Grido. Grado. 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 Lucha. Combattimento. Lucha. Lucha. Combattimento. Lucha. Combattimento. Futuro. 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 mediante, attraverso, siglo, secolo, siglo, secolo, cancelar, annulla, gigante, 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 grammatica, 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 diligente, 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 gritar, grido, grido, grado, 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 lucha, combattimento, lucha, combattimento, futuro, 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 mediante, attraverso, mediante, attraverso, siglo, secolo, siglo, secolo, tener éxito, avere successo, tener éxito, avere successo, tener éxito, avere eres successo, huésped, hóspite, huésped, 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 netto ancho ancho disparar sparare disparar sparare disparar sparare planeta pianeta pianeta aderire unirse aderire unirse aderire unirse aderire hoja foglio hoja hoja foglio cansado stanco cansado ospite ospite red netto red netto ancho amupio amupio ancho amupio disparar sparare disparar sparare sparare pianeta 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 javon sapone javon sapone unirse unirse aderire unirse aderire hoja foglio hoja foglio cansado stanco cansado stanco oceano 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 nido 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 promessa promettere promessa promettere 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 trueno tuono trueno tuono trueno capitano sentido senso empresa azienda prezzo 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 retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar rimuovere reti rimuovere reti rimuovere reti rimuovere Oceano Nido Promesa Promettere Promettere Trueno Tuono Trueno Tuono Capitán Capitano Capitán Capitano Sentido Senso Sentido Senso Empresa Azienda Empresa Azienda Precio Prezzo Precio Prezzo Retrasar Ritardo Retrasar Ritardo Retirar Rimuovere Rimuovere Gravar Disco Gravar Disco Gravar Disco Gravar Disco Piccante Pezziato Piccante Speziato Piccante Speziato Piccante Speziato Tormenta tempesta tormenta despertar svegliare sala sala timido calor calore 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 lei legge lei legge legge lei legge ripetere ripetere gravar disco gravar disco piccante speziato piccante speziato tormenta tempesta tormenta tempesta despertar svegliare despertar svegliare sala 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 opportunità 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 timido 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 calor calore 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 Lei, legge, lei, legge, repetir, ripetere, repetir, ripetere, mejor, migliore, mejor, migliore, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, interesar, interesse, bloccare attacchè attacco attacchè attacco attacchè attacco attacchè attacco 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 conversazione pilota juventud juventud zona la zona personal personal perisonele personal perisonele personal perisonele Personal, Personale, Mejor, Migliore, Mejor, Migliore, Interesar, Interesse, Interesar, Interesse, Bloquear, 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 Blocare, Attaque, Attacco, Attacco, Contacto, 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 Conversación, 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 Piloto, Pilota, Piloto, Pilota, Juventud, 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 Zona, La zona, Zona, La zona, Personal, Personale, Personal, Personale, Gen, Supra, Gen, Supra, Gen, Supra, ventaja vantaggio ventaja vantaggio con la coda con la coda con la coda con la coda gesto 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 culpa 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 muerto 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 morto perder perdere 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 guerra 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 soplo, soffio, soplo, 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 soffio, soplo, soffio salvar, salvare, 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 salvare hen, sopra, hen, sopra ventaja, vantaggio, ventaja, vantaggio cola, coda, cola, coda gesto, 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 gesto colpa, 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 colpa muerto, morto, muerto, morto perder, perdere, perder, perdere guerra, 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 guerra soplo, soffio, soplo, soffio salvar, salvare, salvar, salvare cargar, carica cargar, carica cargar, carica cargar, carica breccia divario breccia divario breccia divario breccia, divario, maniera, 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 emozionado, eccitato, emozionado, eccitato, emozionado, eccitato, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno, masculino, maschio, masculino, maschio, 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 igual, pari, igual, pari, igual, pari, honesto, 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 debajo, sotto, debajo, sotto, Sutto. Debajo. Sutto. Debajo. Sutto. Salto. Lupolo. Salto. Lupolo. Salto. Lupolo. Salto. Lupolo. Cargar. Carica. Breccia. Divario. Breccia. Divario. Manera. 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 Emozionado. Eccitato. Emozionado. Eccitato. Ganancia. Ganancia. Guadagno. Ganancia. Guadagno. Masculino. Maschio. Masculino. Maschio. Igual. Pari. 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 Onesto. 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 Debajo. Sutto. Salto. Salto. Lúpolo. Salto. Lúpolo. Salto. Lúpolo. A. Hasta. Fino a. Hasta. Fino a. Hasta. Fino a. Con. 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 può essere, tal vez ausenza, mancanza dubbio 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 dovere, deber, dovere, deber, dovere, deber, dovere, subir, salire, subir, salir, subir, salire subir salire estendido molto diffuso estendido molto diffuso estendido molto diffuso estendido molto diffuso vasto fra fra, entre, fra, hasta, fino a, hasta, fino a, con, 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 tal vez, può essere, tal vez, può essere, ausencia, mancanza, ausencia, mancanza, duda, dubbio, duda, dubbio, deber, dovere, deber, dovere, subir, salire, subir, salire, estendido, molto diffuso, estendido, molto diffuso, basto, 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 preparare, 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 comodo, confortivo le comodo confortivo le comodo confortivo le comodo confortivo le e notra parte altrove altrove por lo tanto perciò, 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 perciò respiro envolver avvolgere envolver avvolgere envolver avvolgere envolver avvolgere dividir dividere dividir dividere dividir dividere dividir dividere alcance scopo alcance scopo alcance scopo alcance scopo mientras mentre mientras mentre mientras mentre mientras mentre aumento aumentare aumento aumentare aumento aumentare aumento aumentare preparar preparare comodo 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 in otra parte altrove in otra parte altrove por lo tanto perciò por lo tanto perciò respiración respiro respiración respiro envolver avvolgere envolver avvolgere dividir dividere alcance scopo alcance scopo mientras mentre mientras mientras mentre aumento aumentare aumento aumentare frontera concine frontera concine frontera concine frontera concine tendere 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 in effetti in effetti in effetti in effetti funzionar Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Operare. Personalizado. Costume. Trattare. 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 Produce. Produrre. Produce. Produrre. Produce. Produrre. Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Cuadro Telario Cuadro Telario Cuadro Telario Cuadro telaio, ridurre, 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 frontera, confine, frontera, confine, tender, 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 en efecto, infatti, en efecto, infatti, funcionar, operare, funcionar, operare, personalizado, costume, personalizado, costume, trattar, trattare, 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 produce, produrre, produce, produrre, relativo, parente, relativo, parente, cuadro, telaio, cuadro, telaio, reducir, ridurre, reducir, ridurre, deprimido, depreso, deprimido, depreso, deprimido, depreso, despierto, sveglio, despierto, sveglio, despierto, sveglio, despierto, sveglio, entrada, ingreso, entrada, ingreso, entrada, ingresso, entrada, ingresso, proposito, scopo, proposito, scopo, proposito, scopo, grossero, maleducato, grossero, maleducato, tappa, coperchio, tappa, coperchio, tappa, coperchio, decepcionado, deluso, decepcionado, deluso, caridad, carità, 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 expliche, spiegare, expliche, spiegare, impressionare, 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 Impressionare Deprimido Depresso Despierto Sveglio Entrada Entrada Ingresso Proposito Scopo Proposito Scopo Grossero Maleducato Grossero Maleducato Tapa Coperchio Tapa Coperchio Decepzionato Deluso Decepzionato Deluso Caridad Carità Caridad Carità Explique Spiegare Explique Spiegare Impressionare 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 Multiplicare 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 Allacciare Todo Totale Todo Totale Todo Totale Todo Totale Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Fornire Curva Piegare Curva Piegare Curva Piegare Curva Piegare Comunidad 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 Comunità Comunidad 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 Comunità Plano Piatto Plano Piatto Plano Piatto Plano Piatto Piatto Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Pertenecerà Appartenere Creare Anche se. Multiplicare. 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 Sujetar. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Todo. Totale. Todo. Totale. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Fornire. Curva. Piegare. Curva. Piegare. Comunidad. Comunità. Comunidad. Comunità. Plano. Piatto. Plano. Piatto. Pertenecerà. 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 Appartenere. Crear. Creare. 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 Anche. Anche se. Anche. Anche se. deliberar, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato. Experimentar Experimentare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Parecer sembrare, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, enterrar, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar, seppellire, enterrar. di esperienza chejar lamentarsi quejar Lamentarsi Quejar Lamentarsi Quejar Lamentarsi Hasta que Fino Hasta que Fino Hasta que Fino Hasta que Fino Considerar Considerare Considerar Considerare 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 Deliberar Deliberato Deliberar Deliberato Experimentar Sperimentare Experimentar Sperimentare Parecer Sembrare Parecer Sembrare Confundir Confuso Confundir Confuso Nombrar Nominare Nombrar Nominare Enterrar Seppellire Enterrar Seppellire Experiencia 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 Quejar Lamentarsi Quejar Lamentarsi Hasta que Fino Hasta que Fino Considerar Considerare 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 Palillo Bacchete Palillo Bacchete Exprimir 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 Exprimere Exprimir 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 Exprimere documento a pesar de che se bene a pesar de che se bene tarifa vuota tarifa vuota tarifa vuota complicato complicato almoada cucino almohada cuci no almohada cuci no almohada cuci no intercambiar scambio intercambiar scambio intercambiar scambio intercambiar scambio fluir flusso fluir flusso fluir flusso mas bien piutosto mas bien piutosto mas bien piutosto palillo baquete palillo baquete exprimir esprimere exprimir esprimere documento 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 a pesar de que sebbene a pesar de que sebbene tarifa vuota tarifa vuota complicado complicato complicado complicato almohada cuci no almohada cuci no intercambiar scambio intercambiar scambio fluir flusso fluir flusso mas bien piuttosto mas bien piuttosto empleado impiegato empleado impiegato empleado admitir admitir ammettere admitir ammettere admitir ammettere mintir ammettere compartir condividere servir engañar ingannare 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 competir competere competere competir competere competere daño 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 complejo complesso complejo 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 realifar eseguire realifar eseguire realifar eseguire realifar eseguire avergonzado, si vergogna, empleado, impiegato, impiegato, admitir, ammettere, compartir, condividere, compartir, condividere, servir, servire, servir, servire, ingannare, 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 competir, competere, competere, daño, danno, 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 complejo, complesso, complejo, complesso, realizar, eseguire, realizar, eseguire, avergonzado, si vergogna, avergonzado, si vergogna.